Molte delle persone che incontriamo per strada, una delle prime domande è proprio questa, ci chiedono perché Mani e Vulcani. Mani e Vulcani è proprio la sintesi della città di Napoli. Le mani, l'opera dell'ingegno umano, e il vulcano che ha plasmato il territorio hanno fatto sì che noi sintetizzassimo in queste due paroline tutta la nostra attività. Proprio in questo maggio abbiamo la possibilità di poter far fruire ai visitatori di due percorsi che abbiamo definito Onde Zampilli e Zampilli ed Onde, praticamente un chiaro riferimento all'acqua e al mare. Poi inoltre Mani e Vulcani ha un evento ormai che è consolidato a Napoli, che è Fabula Virgiliana, dove negli scavi di San Lorenzo Maggiore, tra suoni e simboli, raccontiamo le gesta di Virgilio Mago. Inoltre per questo maggio abbiamo strutturato una serie di percorsi dedicati alla città, e in più abbiamo tutti i sabati mattina dalle 9 alle 13 dei percorsi di visita all'interno di Castel Capuano. Facciamo una serie di visite guidate non solo al castello, ma anche alla mostra che si chiama Il Barocco in Biblioteca. I libri disegnano la città. Inoltre abbiamo messo a punto proprio finale, un maggio ricchissimo praticamente, una serie di percorsi tutti i sabati e domeniche. Abbiamo cominciato sabato scorso con la Spina della Sirena, questo percorso sul Decumano Maggiore. Questa settimana facciamo le Luci di Napoli, cioè le edicole votive, che sono disseminate un po' in tutta la città ed un tempo erano proprio gli unici punti di luce della città. Mentre invece la settimana prossima faremo i Misteri della Grotta, dove porteremo con l'aiuto di Virgilio Mago al Parco Virgiliano di Mergellina, e l'ultimo weekend di maggio faremo il percorso che si chiama l'Arteria Pulsante. L'Arteria Pulsante di Napoli non può essere altro che quella via Toledo, che brulica di vite e di animi, con un piccolo percorso e una piccola sorpresa. Faremo un percorso nei quartieri spagnoli e andremo a visitare il piccolo santuario di Santa Maria Francesca, che si trova proprio a Vico Tre Re a Toledo.